Tantissimi auguri di Buon Natale e felice Anno Nuovo a tutti i tifosi interisti. Un abbraccio grande e sempre forza Inter. Ciao! Sciasne, avesse ad avviandoci e chiederti i fanoscicom Interu. Tanti auguri di Buon Natale a voi, alle vostre famiglie e a tutti i vostri amici, soprattutto quelli interisti e Buon Anno Nuovo. Bueno, querida desiarles muy feliz Navidad y muy feliz Anno Nuevo a todos los hinchas de l'Inter y espero que pasen las fiestas de la mejor manera. Un abrazo para todos. Tanti auguri di Buon Natale e felice Anno Nuovo a tutti gli interisti. Shendan, quailo. Auguri di Buon Natale a tutti i tifosi interisti. Tantissimi auguri di Buon Natale a tutti gli amici nerazzurri. Ciao ciao! Shendan, quailo. Merry Christmas Inter fans, we wish you happy holidays and a happy new year. Forza Inter! Ciao a tutti i tifosi interisti, volevo farvi tanti auguri di Buon Natale e auguri di buone feste. Forza Inter! Joye e Noelle a todo il mondo! Auguri di Buon Natale a tutti gli amici nerazzurri. Tanti auguri di Buon Natale a tutti i tifosi nerazzurri. Feliz Navidad para todos los hinchas de l'Inter y en el mundo. Un feliz y santo Natale a todos los Inter fans y sus familias y un buen Anno Nuevo. Buon Natale y feliz Anno Nuevo a todas las familias del mundo. di Luca Moderna i bella minuti di Buon Natale a tutti i migliori. Grazie a tutti i migliori. Grazie.